Para questa! E tu para questa! Ma che tom hai fatto? Io me ne vado. Che esagerato. Via, fammi passare, fammi passare. Qui non ci resto. Io non resto in una casa dove giocando si tira a far male. Assun, non fare lo stupido. Dai, dai, vediamoci un brandy. Senti, facciamo conto di aver pareggiato, eh? Così, sei contento? Al diavolo il tuo brandy! Non parlarmi in questo modo! Al diavolo il tuo brandy! Va a farti friggere, lasciami stare, va. Vada, parrette, statene al tuo posto. Non sei che un servo in questa casa! Servo? Io non sono il servo di nessuno. Chi ti ha arredato tutta la casa? Chi te l'ha messa su? Chi fa da mangiare? Chi ti lava i calzini? Chi ti sgrassa la vasca da bagno? Io, io! Io mando avanti questo bordello e che cosa me ne viene? Nulla! Senti, parrette, senti! Ormai so già tutto di te, ragazzino. Ma no, senti, senti, ti sono grato, parola. Non fare lo stupido, lo sai benissimo. Credo proprio. Sai, non so come farei senza di te. Allora portami un bicchiere di brandy. Ma non è quello che ho proposto io un momento fa. Ma è lo starto nell'imparato, valla a prendere!